Ecco, ho dovuto rispondere a WhatsApp. No audio, dottor. No audio, dottor. Adesso si sente? Alearca, ciao Alearca, come va? Adesso si sente? Perché ho dovuto rispondere a WhatsApp. Vediamo un po'. Io sono preoccupato perché io sono dovuto uscire da YouTube. Ciao Dani di Maz, buongiorno Sadaha, buon inizio settimana a tutti. Vabbè che insomma, il capitano Dani di Maz, ciao, che mi raccontate di bello o di brutto, di quello che volete, basta che si può scrivere qua. Che mi raccontate di ieri o fatemi delle domande, perché questa è una live, non è tematica come quella di ieri. Fatemi delle domande che io vi rispondo. Un po' che hai fatto oggi. Niente, come al solito mi sveglio alle 10, cerco lavoro col cellulare, colazione a quell'ora, poi vado un po' in giro per il quartiere e alla fine insomma quello che fanno le persone come me, insomma non sono Albert Einstein. Insomma quello che fanno le persone come per me. Fortuna l'audio c'è. No, era saltato l'audio, non che non ci creda, era saltato perché ho risposto a un messaggio di WhatsApp. Allora sono uscito fuori dall'applicazione e non ero più connesso. Sto utilizzando questo cellulare che l'immagine si vede orrenda, horribilus, sul televisore. Però sono contento che molti di voi mi seguano. E voi che mi raccontate? No, perché sì, Silvia Schicchi, ciao Sant'Enchan, pensi all'amore da Palermo? Silvia, saluti. È un'enigmatica frase. Referendum occasione diversa. Penso la separazione riforma vada fatta velocemente, che la mettano in agenda al Parlamento destra-sinistra. Infatti la sinistra era la prima che voleva riforme giudiziarie e la separazione delle carriere, però come al solito in Italia, quando è l'altra parte a poterla proporre la separazione delle carriere, si vota contro. Comunque deve ritornare in Parlamento, prima o poi dovranno discuterne bene, perché
avevano approvato molti degli articoli di questa legge in Parlamento e poi non si sono messi d'accordo su 4 o 5 articoli. Alle arca che bevi il mate alle arca, qua c'è la yerba mate, oggi va dalla connessione la yerba mate, questo è il mate. Guarda la live di ieri, era diverso, ne ho tanti. E la bombigia, tu puoi andare in un negozio o in un'erboristeria ma ti vendono carte, poi ti farò vedere in un'altra live un pacchetto di yerba mate trovo. Oppure puoi andare in un negozio che vendano cose di tutto il mondo o comprarlo in internet. C'è yerba mate argentina, paraguaya, uruguaya, boliviana, peruana, cilena, anche del sud del Brasile. Messaggio ritirato di Silvia Schicchi. Dani Di Mazza, raccontaci che ne pensi di Aleister Crowley della magia salomonica. Ma come dire, per me Aleister Crowley ha preso a pretesto la magia, che ci credesse o nemmeno, per vivere, diciamo le sue fantasie soprattutto erotiche, perché è cresciuto nel seno di una famiglia miliardaria dell'epoca ma molto repressa. Allora a una domanda che gli hanno fatto se lui ci credeva alla magia, ha detto che era irrilevante perché per lui l'importante erano i risultati. Infatti riusciva a convincere molte persone a entrare nei suoi vizi e a pagarglieli, perché poi è andato anche alla rovina pagando tutti i suoi vizi. Quindi per lui era uno strumento per vivere i suoi lussi, le sue passioni, i suoi vizi di orientamento sessuale. Si è informato di questi prodotti alternativi naturali? Beh, ma questo non è tanto un prodotto alternativo naturale. La yerba mate già la bevevano i nativi d'America, gli indio. La yerba mate la prendevano prima che arrivassero i conquistadores, che andassero, prima che arrivassero da loro. Mi raccomando, se potete finanziate questo canale, qua nella chat comprate super chat, sticker, partecipate della sfida, così magari se mi donate 10 o 20 euro o di più, chissà. Io innanzitutto, beh, vabbè, con 200 euro almeno un cellularino, perché sto sognando con farmi uno Xiaomi che costa circa 800.000 euro, ma è un sogno. Se i sogni sono desideri, ma i desideri che sono illusioni, però almeno avere uno Xiaomi, un Samsung no, perché ci mettono applicazione strana, un Motorola, ma anche un Tecno, un Infinix, non quello disegnato da Pininfarina perché è troppo caro, un Noblez. Scegliete voi, donatemi il denaro e ditemi: Santen Chan, con questo denaro ti puoi comprare questa marca di cellulare e questo modello, magari un TCL o un ZTE. Compro tutto. alle arca san, mi stavo informando su Scientology e Genetics.
avevo pregiudizi. Ah, guarda, e che hai scoperto? Che hai scoperto? Io ne ho sentito parlare, ho visto dei video, però non ho idea di che cosa trattino, capito? No, non ho idea, non ho la più pallida idea. Perché si dirà la più pallida idea? Buh. Per oggi mi va lenta la live, quindi per favore abbonatevi al canale o comprate super grazie. Quando guardate un mio video vecchio o una mia live vecchia e vi interessa una tematica che ho trattato, soprattutto nelle live in orizzontale, le facevo trattando di letteratura, voi nel commento scrivete: sente Gianna, al minuto tanto tu parli di questa cosa, e me lo scrivete in un commento generato con super grazie donandomi 10 euro. Io vado a ritrattare di quell'argomento, perché vado a risentire da quel minuto quello che ho detto, perché altrimenti voglio dire, dovrei mettermi a guardare una live di 40 minuti per scoprire di che cosa parlavo. Poi magari non sono più temi attuali. Quindi grazie ai danni di Maz che dice compro tutto, ma qua in live non è entrato del denaro, dice zero, dice zero. Ora sei in Italia? Mi sa di no. Sto facendo vacanze, sto facendo vacanze. Da che lo deduci, alle arca, che mi domanda ora sei in Italia? Mi sa di no, gli ho risposto. Il nostro amico alle arca, che mi segue sin dagli inizi, anzi forse fin dal 2010, quando avevo un altro canale di YouTube. Dani di Mazza, quanti anni hai, San? E quanti me ne dai, Dani di Mazza? Alle arca 1974. Ho comprato il lievito alimentare deattivato, molto buono, cioè che in pratica non può più lievitare. E quello che consigliano di non prendere i maghi prima dei numeri di magia agli assistenti e alle assistenti, perché se no poi non possono fare il trucco della lievitazione, capito? Perché non lievita il lievito deattivato, e quindi non possono fare il trucco della lievitazione. Basta, questa bestialità la voglio ritrarre in uno short, vediamo se ci riesco. Secondo me 35. Ah, grazie Dani di Maz, qualcosina in più, qualcosina in più. Purtroppo mi piacerebbe avere 35.
Tu quanti ne hai? Alearca. Che battutaccia che ho fatto. Però è molto importante, fate una donazione al canale perché io faccio un video, perché poi mi sembra che la sfida di oggi è libera, nel senso che va dai 99 centesimi in su. Certo, che bella sfida, però molte volte se voi avete una targhetta di Google, voi potete, magari avete comprato un gioco, una funzione in un gioco, molto presto forse mi vedrete senza questi baffi perché sono incomodi, e mi va bene, insomma, per modo di dire, ma sono incomodi. Voi avete una mancia, un resto nella, in una targhetta PayPal eccetera, 40-80 centesimi, donateli a questo canale, almeno mi avvicino ai 100 dollari, perché YouTube già mi deve pagare 60 e passa. Ah, mi spiace alle arca che ha passato a miglior vita Gino Paoli. Chi era? Chi era Gino Paoli 91? Piace. Can 143. Please, ascolti gli Stray Kids. No, non so chi sono. Han, fa una donazione a questo canale, 10 25 euro. Io parlerò degli Stray Kids in un video. E no, non so che non so chi sono gli Stray Kids. Danni di Maz, Arjuna, ogni volta che la rettitudine è in declino e l'ingiustizia è in aumento, allora io mi manifesto per la protezione dei virtuosi, per l'eradicazione dei malfattori e per stabilire il dharma. Bravo, la Bhagavad Gita. Danni di Maz. Han 143. Cuocca, ascolti una canzone ora please. Ceremoni, e poi mi iscrivo. Mi fa piacere che ti voglia iscrivere, però no, no, non posso ascoltare una canzone per i diritti d'autore, e poi non riesco neanche a far marciare questa live che va in toppi. Non riesco a usare gli effetti speciali qua con me, non ho nessun apparato per ascoltare musica, e se la cerco nello smart tv ci impiego mezz'ora solo a scrivere il titolo. Mi spiace. Alearca 1974. Gino Paoli
maestro della canzone d'autore italiana, ha scritto capolavori senza fine: Il cielo in una stanza, Sapore di sale, Sapore di mare, Una lunga storia d'amore, Alearca. E mi ricordo, l'ascoltava mia madre, l'ascoltavo io da bambino. Mi spiace, ma quanti anni aveva quando è venuto a mancare? Perché già avevo una certa età quando io ero bambino, quindi te ti puoi immaginare, avrà avuto 40 45 anni negli anni 80, e quindi forse adesso ci avrà avuto un'ottantina, cioè 90, 91. Ecco, io ho detto l'ultima cifra 90. Mi spiace, però insomma, che un uomo oggigiorno viva 91 anni non è poco. Mia nonna è arrivata a 96 anni, mia nonna materna. Mia nonna paterna purtroppo ha vissuto molto meno perché ha avuto una brutta malattia. L'importante è arrivarci, e non solo come arrivarci. Dani di Maz, più tardi vi aspetto tutti a guardare il mio nuovo video, 1000 modi per passare a miglior vita. Bisogna essere eufemistici su YouTube. Certe parole ti demonetizzano il canale oppure ti fanno revisare il commento. Biscottino di grasso. Adesso basta della frutta secca. Io aumento un altro taglio, eh, Dani di Maz, nella vita l'importante è il dharma, giusto? Ieri in live stavo con i rosari buddisti, che poi possono essere anche indù. La vita che bella, ombrella e ti gira la testa, sembra un giorno di festa. Chi se la ricorda? Quanti in live si avvicinano a avere la mia età? Adesso siete solo 4 persone, ma ho iniziato che eravate non lo so, ogni tanto c'è un estratto, uno short. Momenti salienti, ma questa live che momenti salienti già va pure lenta. Non riesco a giocare in live, non so come si faccia, perché se già va lenta così la live mi salta proprio, anzi è già una grazia che sia riuscito a riprendere la live dopo che ho risposto su WhatsApp. È già tanto, ma tanto tanto tanto. E voi che mi dite? Volete che vi canti la canzone? Donate in chat, donate in chat. Dani di Mazza ha detto ciao.
te mangi de buono biscottino de grasso, biscottino, biscoccio de grassa. Allora, Alearca dice a Cuba è buono, è buio totale, 12 ore senza luce e ospedali vicini al collasso, no benzina. E adesso senza Venezuela che gli manda la benzina gratis, stanno al collasso. Secondo me è ingiusto quello che fanno a Cuba, perché chi ci rimette è la popolazione, quelli del regime no, ci avranno autonomia energetica, ma gli ospedali, le case dei poveri, cioè ci rimettono le persone, insomma, alla fine che ci guadagna, che ci guadagna a fare gli Stati Uniti, a punire così le persone perché cambiano di regime, perché poi magari se tutti i cittadini cubani conservassero la mentalità, si presentano a libere elezioni, ma poi che vogliono strumentalizzare il voto democratico degli Stati Uniti, perché ritornano a avere un regime castrista votato dalla gente, perché le persone adesso, ci sono milioni di dissidenti cubani all'estero, discendenti di cubani, ma se i cubani a Cuba sentono che non ce l'hanno contro il regime ma ce l'hanno contro i cubani in sé, allora si stringono a quadrato attorno al regime per difendersi loro stessi dalle sanzioni, perché alla fine le sanzioni non colpiscono i politici, l'oligarchia del regime, le sanzioni colpiscono i cittadini indiscriminatamente. Allora si rischia di alleare al regime i cittadini, capito? E qui io sono sfavorevole a queste sanzioni indiscriminate che colpiscono tutti, anche i cittadini, soprattutto i cittadini, perché quelli del regime stanno nelle loro case fortificate, bunker, come io le ho viste nelle vacanze del 1982 che abbiamo fatto quando Cuba si è aperta al turismo europeo. Ho visto video del centro di Atene, sono in miseria. Eh sì, perché della Grecia che aveva seri debiti con l'Unione Europea non se ne parla più, perché hanno pagato i loro debiti, ma non se ne parla più, non se ne parla più. Un momento, un momento che to venga nena, dale, faccio un po', dale, marcia, dale, fuori. Ecco, non sono voluti uscire i cani. Vabbè. Vediamo, si è storto come sempre succede quando mi muovo il cellulare. Adesso a trovare l'inquadratura perfetta. Adesso
Ti piace più il mare o la montagna? Ma è da molto tempo che non vado in montagna, e da circa da quando avevo 8 anni, 12, non mi ricordo più. Invece al mare ci sono stato molte più volte, certo non in montagna in alta quota, ma ecco qua, guardate che mi sto guardando, ma andrei in montagna. Questo televisore piccolino che abbiamo messo perché si è rotto l'altro, bisogna riparare lo spinotto, però insomma si vede male. Ah, grazie. Grazie. Gablasor, sei un amico, mi aiuti a arrivare ai 100 dollari. Cosa ne pensi su YouTube che non banna, spende i canali che abusano della piattaforma per fare registrazioni multiple con dati falsi allo scopo di molestare e diffamare altri indicati seri? Che è un problema, carissimo amico mio. Gun Blashisor è un problema. Ci devo fare un video perché ci devo fare un video perché problema molto serio, però è così, è vero. Oppure gli algoritmi che, carissimo Gran Blashisor, come stai? Salve, grazie per la tua gentile donazione, come sempre sei un amico. Ehm, sei un amico, anche donazioni a parte, però soprattutto per le donne. Ma a parte scherzi, però ci occorrerebbero più controlli, ma più controlli seri, nel senso che a volte controllano troppo la gente che è onesta, magari perché fa dei video con l'intelligenza artificiale, ma allora dite che certi contenuti non li monetizzate oppure non si possono fare, perché anche a me hanno cancellato dei video senza darmi uno strike, per fortuna, ma non mi hanno detto per quale ragione li hanno cancellati. Quindi non è bello, non è bello, però caro Gun Blood Scissor, ti posso garantire che hanno dato degli strike o hanno cancellato, proprio hanno obliterato dei canali soltanto perché hanno fatto delle cose che a YouTube non stavano bene, e a me hanno cancellato dei video. Per fortuna che attraverso internet archive sono riuscito a recuperare quei video, perché dovete sapere che dal momento in cui cancellano un video ma vi danno la possibilità di appellare, non lo stanno cancellando, e quindi se con quel link della pagina di cambiare i dati del video voi andate a internet archive e lo salvate prima e lo scaricate dopo, vi scarica il video, perché se ancora non avete fatto appello avete 72 ore, mi sembra, prima che lo cancellino definitivamente. Io ho salvato molti dei miei video fatti cancellati senza che mi spiegassero esattamente il perché, e quando altri video che magari dovrebbero non esistere nella piattaforma non sono cancellati subito, bisogna segnalarli. E poi il tema dell'intelligenza artificiale, la stessa Google propone l'intelligenza artificiale nei video e poi te li demonetizza come minimo perché sono fatti con intelligenza artificiale. Ma dove siamo arrivati? San, due parole su Umberto Bossi. La Repubblica cambia proprietà, Gedi passa al gruppo greco a Antenna, la stampa andrà a SAE. E vabbè, però voglio dire, che si può dire di Umberto Bossi? È stato un politico che ha fatto storia, intanto diceva Roma ladrona, Roma ladrona, è entrato nel governo Berlusconi, poi mi sembra che è stato lui a farlo cadere.
e quindi, come dire, è stato un personaggio singolare. Senza di lui non ci sarebbe stata la seconda repubblica. Lui è diventato famoso sull'onda dell'indignazione di Mani Pulite e Tangentopoli, come anche Silvio Berlusconi, che poi c'erano state molte corruzioni post Mani Pulite e Tangentopoli. È un qualche cosa di noto che ci abbia partecipato anche la Lega anche. Scusate, ma dovevo prendere le vitamine per non scordarmela. La metto nel pasticchiere. È come dire, vi ricordo che è stata riaperta una sfida. Bertinotti disse: Bossi spaccò il paese veridicamente, verticalmente e orizzontalmente, il movimento operaio. Ma infatti, caro Alearca, molti hanno trattato da traditore a Salvini, perché adesso non mi ricordo come fa di nome, Matteo Salvini, che si chiama Matteo come anche un altro politico che adesso non mi ricordo il nome, ma perché lui in pratica dalla Lega Nord è passato ad avere una Lega per tutta Italia. Lui che parlava contro le persone del meridione adesso si vuole presentare anche come un difensore, un paladino dei meridionali. Quindi è un voltagabbana. Matteo Salvini impressionante. Stava dentro il Leoncavallo, era un anarchista, un comunista, uno di sinistra, e poi è passato a appoggiare Casa Pound, a stare con la destra non estrema della Meloni, ma stare con la destra. Quindi voglio dire, ha fatto la frittata, ha fatto un salto di 180 gradi nel tegame per essere il più bello del reame. E non lo so, ci aveva ragione Bertinotti, soltanto che ha spaccato la Lega, ha spaccato non soltanto la classe operaia, ha spaccato tutto, ma soltanto per adattarsi lui politicamente. E nel funerale di Umberto Bossi l'hanno trattato da traditore, perché si è messo la camicia verde, gli dicevano di levarla perché ne era indegno. Comunque la vittoria del no al referendum non c'entra nulla con la sinistra. No, no, il referendum si è fatto non per volontà della sinistra, è una cosa costituzionale. Il referendum si è fatto perché non c'è stato accordo in Parlamento fra deputati, senatori su tutto il disegno di legge. Mi sembra che sono rimasti fuori 5 articoli della legge, e allora si è dovuto fare un accordo, diciamo, fra le cioè si è dovuto rettificare qua. Non so se c'è una fuga di gas. Si è dovuto fare un accordo referendario con gli elettori per vedere cosa la gente accettava, se accettavano quelle 5 clausole
che non si sono potute discutere le clausole della discordia in Parlamento, oppure se avrebbero voluto rifiutarle. La gente le ha rifiutate perché ha detto: se non vi siete messi d'accordo voi in Parlamento in anni, che siete degli esperti, perché il referendum passava in Parlamento, se non vi siete messi d'accordo voi, ci mettiamo noi d'accordo da parte vostra. E quindi hanno votato le persone no, perché hanno detto no, stava andando sulla retta finale questo decreto sulla separazione delle carriere, poi vi siete bisticciati per delle clausole e adesso ritorna magari fra 4 anni a parlarne la gente competente in Parlamento. Qua è difficile fare uno short. Sto accarezzando il bassotto che è basso, allora 44 minuti di live. Prima qualcuno mi ha domandato l'età, la. E come va? Non so se si vede il vapore dell'acqua. Adesso siete in tre, peccato. E forse Gunblood Scissor se n'è andato. Mi spiace molto, però mi ha proposto il tema di un argomento dandomi 10 euro. E voi che fate? Datemi anche voi, come il nostro amico Gunblood Scissor, almeno 10 euro e proponetemi un tema che io ne parlerò nel mio prossimo video. Poi se volete iscrivetevi al canale, condividete questa live affinché anche altri partecipino, possano fare domande qui sotto e possano iscriversi, dare like e invitare a loro volta anche altre persone a iscriversi, dare like a questa live e guardarla. Satya Eternal Truth, Satya Eternal Truth. Ciao, come va? Saluti. How are you doing? What are you doing? How are you? Gunblood Scissor. Sto mangiando. Complimenti. Cosa mangi di bello? Vediamo un po' che è uscito fuori. Come faccio tanti short per poi spararli a raffica durante il giorno, ogni ora. Allora il nostro amico Gunblood Scissor, il mecenate ufficiale di questo canale, che ha stravinto su tutti gli altri il numero di donazioni, gli dovrò dedicare un video. Sta mangiando un panino ai 4 salumi con patatine e tè alla pesca. Ah, mi fai venire fame. Io sto prendendo un mate a merenda. A pranzo sono rimasti gli avanzi della pasta al sugo che era avanzata già da giorni.
quindi vediamo che si mangia a cena da noi. Gambla scissor, mia madre vuole che mi tagli i baffi, c'ha ragione o no? Non mi stanno male, cioè si vedono da schifo, mi piace averli. Anche l'intelligenza artificiale ritocca abbastanza bene, forse è per quello che vi li lascio per fare delle belle miniature per i video. Ma c'è sempre un ma, purtroppo sono scomodissimi, mi si smocciolano quando mi soffio il naso e soprattutto le briciole del cibo, mi bagno i baffi quando prendo il mate, quando mangio, quando bevo, insomma se prendo la minestra si bagnano le punte dei baffi. Poi sembra che soffro di alopecia baffiale, perché guarda, c'ho delle zone vuote, si accavallano. Io quando rado i baffi sembra che crescono a pettine, tutti i peli allineati e accavallati in qualche parte. Io penso adesso mi rado con la macchinetta di tagliare i capelli perché non ci riesco con quell'altra, chissà quanti peli cadono, invece cadono pochi e poi mi crescono bianchi. Che faccio, li taglio o no? È difficile fare uno short a tempo. Ti stanno bene? Grazie, grazie. Io a volte in cucina sento odore a gas, non so se dobbiamo cambiare i fornelli o o è lo sporco o è qualche vicino che sta tagliando sotto, no? Stanno tagliando o nel condominio l'erba o qualche vicino che c'è giardino taglia. È come dire, se volete guardare i miei cani ci sono delle liste di riproduzione, le mie mascotte, i miei animali, non so come si intitola. Già ho fatto 51 minuti di video, sono passate abbastanza persone, però lo smart tv non mi dice, questo piccolino che era della camera di mia madre, nuovo, perché qua in cucina c'era un come si chiama, led tv, però mi si è rotto lo spinotto, dice iniziata da 5 minuti perché non si attualizza, insomma. 2 minuti, 2 m che mi avessi 2 milioni di persone, magari ci sono due notte, 2 o 3 persone dal vivo. Adesso mi sembrava strano, 2 m, cioè veramente, veramente 2 m, leggo nello smart tv 2 m, 2 milioni sono entrati in live. Se come cavolo si chiami, c'ha 2 milioni di persone live, capito? Mi sta quasi mi sta per venire un coccolone, dico 2 m, m ha viralizzato la live, una video iniziale. Sì, mia madre mi ha detto, se li vuoi tagliare a livello delle labbra, non li avere così allo Sancho e poi taglili a 1 millimetro o 2, ma così sono originali perché sono strani. Poi se ti guardo così con questi baffi e mi metto una camicia con la cravatta e una giacca, magari dai, camicia,
giacca, cravatta e pantaloni dai colori sgargianti e un cappello classico, ti sembro Pablo Escobar, no? Che mia madre mi ha detto sembri un detenuto con quei baffi. Allora facciamo le mani, vossignoria. Sembro un capo della mafia con l'anellino d'argento al mignolo con la pietra nera a bere un caffè tenendo con la punta delle dita la tazzina, con la punta delle dita e mangiando un maridozzo o un babbo con la panna. E così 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 che ci vuoi fare. E la vita che bella, basta avere l'ombrella, sembra un giorno di festa, bisogna farsene una ragione, bisogna farsene una ragione, la vita è bella, bisogna scacciare i cattivi pensieri perché altrimenti la vita ci amareggiano. Sono già le 16:08 e io non ho mai mangiato il risotto. Qua c'è la vitamina che non credo aver preso prima. Chi ha assistito alla mia live me lo dica, però qua non ho trovato nulla. Poi succede che guardandomi allo specchio non vedo che sono molto folti i baffi, ma in camera già basta avere quattro peli che sembri che hai baffi. Quando hanno un mese i baffi sembrano proprio molto folti. Eh, mm. Ogni tanto si rinnovano le persone in live, mi compiaccio, prendo la vitamina, ho deciso, vitamina molto pesante che non potrei prenderne due, ma siccome sono convinto di non averla presa perché mia madre me la mette nel vassoio della merenda, non l'ha messa, lo sono dovuto andare a prendere, quindi non l'ho presa. Io ho una memoria di ferro, ho dovuto prendere il pasticchiere, me lo ricordo, quindi non l'ho presa. Ho problemi seri di memoria. Dovresti trovare una donna giusta e sposarti, così fai contenta mamma. Lo so, lei mi dice sempre così, ma dove la trovi una donna giusta? Deve essere bella, compiacente, amarmi, essere buona, intelligente, prestante e soprattutto tanto tanto ma tanto, non perché il denaro conti, ma perché io sono occupato, miliardaria, avere un teragliardo di euro. Un tera sono, mi sembra, 1000 miliardi, quindi un teragliardo, 1000 miliardi di miliardi.
Hai canina. Un teragliardo di euro, come la mettiamo? Forse devo finire la live, preparatevi, preparatevi che forse finisco la live, non so, siete solo in tre. Io continuo qua, tanto per continuare. Io continuo per continuare, voi se volete vedermi continuate per continuare. Eh, si è parlato di tante cose all'inizio della live, adesso la live sta un po' scemando, insomma. Salve a tutti, buon martedì, buon inizio settimana. Avete degli argomenti da proporre? Scriveteli in chat e mi raccomando, se volete che ci faccia un video, fate la vostra donazione. Sfida l'ho riaperta perché il nostro can Blanchissor mi ha donato 10 € per un argomento del quale parlerò la prossima volta. Però se voi volete il vostro argomento, fate la vostra donazione. Siamo già arrivati all'ora con 40 secondi. Mi raccomando, andate avanti così che siete forti. Mamma mia, forse deve editare con l'intelligenza artificiale YouTube la live, perché questo cellulare viene uno schifio, poi viene lento perché c'è il wifi lento di questo cellulare. Upload e download con il Motorola Moto e7 Power. Però mi sto avvicinando ai 100 $ che dovrò metterli da parte perché non saranno sufficienti da soli a comprare un cellulare decente. Quindi fate le vostre donazioni, abbonamenti, regalate anche un abbonamento a chi abbia un account di Google, super grazie sotto i video, super chat e sticker nella chat. Ah, salve salve a tutti. E mi raccomando, che ne pensate delle elezioni di ieri, del risultato referendario? Cioè che hanno chiuso gli scrutini, no, hanno aperto gli scrutini, li hanno chiusi. Non so quando chiuderanno gli scrutini, se già li hanno chiusi, ma le votazioni le hanno chiuse ieri o l'altro ieri, non mi ricordo. E che ne pensate, insomma? Forse è l'ultima live che faccio coi baffi, come direbbe Maurizio Costanzo.
questa è stata l'ultima live coi baffi, una live coi baffi. Allora, basta che sia una donna per bene, dice Gambler Scissor. Il denaro secondo me a volte rovina i rapporti. È vero, è vero. Gambler Scissor, sono comunque contento che hanno votato il no. Bene, bene, caro Gambler Scissor. Il denaro rovina molte cose, ma molte persone vanno in rovina perché non hanno il denaro. Allora è meglio andare in rovina perché sia troppo denaro, magari eccessivo, o andare in rovina perché non si ha il denaro, magari all'estremo di essere poveri. Perché non so, i miliardari dicono che il denaro non è tutto e che non ti dà la felicità, ma molte persone nel mondo vivono in tuguri vicino a, diciamo, campi di spazzatura, proprio perché sversamenti della spazzatura, proprio perché non hanno il denaro, vivono dei rifiuti nei rifiuti. Allora che è meglio, un estremo o un altro? Il denaro ti aiuta, certo, magari non miliardi di milioni di miliardi, magari 10 stipendi al mese per pagare tutte le spese e avere dei risparmi, ma il denaro aiuta. Se a uno gli viene una brutta malattia, se si deve attendere con la medicina pubblica, l'assistenza pubblica medica, con turni di 8 mesi, decede prima. Invece col denaro, se ne hai poco passi davanti agli altri negli ospedali pubblici, se ne hai moltissimo ti vai a operare in una clinica in Svizzera. Però il denaro aiuta, non si può dire che non aiuta, dai, su. È una cosa per accontentarsi, no? Come diceva un miliardario nordamericano, è giusto dire che il denaro non è tutto, ma se il denaro ti avanza, se il denaro ti manca, è da stupidi dire che il denaro non è tutto e non dà la felicità, perché tu sei infelice proprio perché il denaro ti manca. Allora è una consolazione. Invece se hai miliardi e dici il denaro non mi ha dato la felicità e non è tutto, si può pure comprendere, anche se passi da complessato, perché la felicità te la devi costruire tu. Come diceva Sakyamuni Buddha, la felicità è mentale. Quindi tu puoi essere ricco e felice o disgraziato e povero e anche infelice, mazzolato e povero, come dicono a Napoli. Però non puoi di solito essere felice, allegro e povero. Due cuori e una capanna è una bugia, soprattutto al giorno d'oggi dove serve moltissimo per vivere: luce, gas, acqua, telefono, internet, comprarsi il cellulare nuovo, affitto casa, magari quote per comprare una casa col mutuo, il bollino auto, oppure viaggiare coi mezzi, taxi, metropolitana, oppure pagare le quote dell'auto, comprarla in contanti. Col denaro ci fai tutto, senza denaro non ci fai nulla. Una volta si viveva nel campo, ma adesso vivresti in una villa di miseria, neanche più in una casa popolare come nel ventennio, per esempio, che ti davano l'alloggio popolare gratis. Adesso gli alloggi popolari si paga l'affitto, capito? Anzi, ci sono alloggi popolari che sono così belli, costruiti nel ventennio in edifici nel centro delle grandi città italiane, che i ricchi pagano delle mazzette per entrare dentro e poi pagare poco d'affitto. Addirittura gente della sinistra che vive in appartamenti popolari e recepisce stipendi da professionista e da deputato, tanto per cambiare. Bisognerebbe avere il giusto, è vero, anche perché è difficile averne di più, dai, diciamolo. Io mi accontento del giusto, certo, e il giusto per me è più di quanto guadagno, ovvio. E io sono disoccupato, mi accontenterei di 1000 euro, te lo giuro. Ma se mi dessero da scegliere pure 1 miliardo di euro al mese per pagare tutte le mie spese, anzi,
giusto giusto spenderei dai 1000 a 10.000 euro al massimo, tutto il resto sarebbero risparmi. gambla scissor gambla scissor magari 1500 al mese minimo per tutti. Ah, visto, iniziamo a mettere un minimo, un massimo no, un massimo può essere anche 100.000 euro. A me piacerebbe guadagnare da youtuber come Pie die Peu, non so come si pronuncia, 1 milione di dollari al mese già per pagare tutte le spese. Che bello, che bello. Allora sono contento che il voto del referendum è stato ben definito, perché non si presta all'ambiguità, almeno fino a ieri, perché non ho ancora consultato il voto, tanto che me ne viene, però almeno così, perché non mi piace quando un referendum passa soltanto con un 51 o un 50,9 per cento dei voti, che passi con un 57 per cento dei voti. Così dovrebbero essere le politiche e le amministrative. Allora gambla, se entravo in politica facevo prendere 1500 euro al mese a tutti i poveri, prendendo il denaro dai ricchi con l'aumento delle tasse per chi aveva più di 10.000 di entrate al mese. No, 10.000 sono pochi, uno non è che è ricco con quello, ma tutti i deputati, anzi non i politici, i funzionari pubblici che prendono centinaia di migliaia di euro al mese per non fare nulla, addirittura milioni di euro al mese. A Occhetto, che diceva che bisognava rinunciare a parte della dieta, gli hanno detto perché non inizia lei, che guadagnava 15.000 euro al mese, e lui ha detto non posso io, capito, non posso, si è arrabbiato a un giornalista di Rai 3, perché io ho i miei figli a carico, beato lui che guadagnava tutte quelle decine di migliaia di euro, non so se 50.000, perché ci sono operai che prendono la pensione e hanno i figli a carico. I deputati, i parlamentari, i senatori prendono il 120 per cento di pensione della loro ultima dieta, che non è uno stipendio, non hanno pagato mai i contributi e poi aumenta ogni mese. Invece i lavoratori prendono una percentuale piccola del loro ultimo stipendio, non prendono tutto il loro stipendio. E poi ci sono imprese che gli si danno agevolazioni come la Fiat fino a che non si sono traslocati negli Stati Uniti, gli hanno dato agevolazioni a fondo perdere di stato per centinaia di milioni o di miliardi di lire. Ecco, alle grandi imprese che trovano la maniera non di evadere ma di non pagare le tasse, gli farei pagare quello che tu dici, perché tutti i cittadini possano avere un reddito di cittadinanza e quindi spendere magari non attraverso dei soldi ma con dei bonus per riavviare l'economia, soprattutto nei piccoli centri abitati che non comprino per internet ma che aiutino ad appoggiare il consumo nei negozi, nei piccoli negozi. Però non chi guadagna come tu dici, perché qui 10.000 entrate al mese non è uno ricco che oggigiorno c'ha 10.000 euro al mese, sarebbero 20 milioni di vecchie lire, grosso modo. 19 milioni 970, no? Ma chi guadagna anche milioni o miliardi di euro al mese, ci sono persone così, faccendieri anche stranieri residenti in Italia, perché a loro solo sgravi fiscali e a chi conduce il tram a Roma si attacca al tram perché
non arriva a fine mese, gli fanno pagare delle tasse, delle detrazioni. Poi sta faccenda dell'IVA, ti danno uno stipendio, ti danno una pensione da persona comune, guadagni soldi nelle reti sociali, superi il minimo non imponibile, paghi le tasse, anche se vinci soldi alla lotteria o c'hai un'eredità, paghi le tasse su quello, poi vai a comprare un cellulare, paghi le tasse pure sul cellulare, che è l'IVA, imposta al valore aggiunto. Ma l'imposta al valore aggiunto, l'IVA, è ingiusta perché tu paghi lo stesso che paga un ricco per comprare lo stesso cellulare, magari da 1000 euro tu stai pagando 140 euro, ma puoi essere un miliardario come può essere una persona che lo paga in quote. Se lo paghi in quote paghi anche una maggiorazione di interessi per le 36 quote e in più paghi in ogni quota un interesse bancario e anche l'IVA, quindi ti tassano di tasse che su te hanno un'altra influenza, perché il 14 o 50 per cento di tasse su un prodotto a un miliardario non importa, ma a te sì, che compri con sforzi anche un cellulare di gamma bassa a quote, come un Motorola Moto E13 o Moto E7 Power, come quello che ho io adesso qua che mi faccio la live, mentre un miliardario, pagando sempre la stessa percentuale di tasse, è ininfluente per lui se si compra un cellulare da 2000-3000 euro. Quindi ridurrei le tasse o le eliminerei al consumo, perché già ti fanno pagare i soldi, le tasse sullo stipendio, su qua, sul conto corrente bancario, sui mutui, sui crediti per comprare i prodotti e in più anche sui prodotti stessi. Cioè vengono tassati i prodotti, poi prendi un credito per comprarli e altre tasse ancora addizionali, perché non si sa mai, magari non paghi. Ma come? Allora togli sul prodotto e mettili sul credito, no? Le tasse, l'IVA, perché l'IVA è una tassa. Siamo stanchi di tasse, basta. Sì, infatti io me ne andrei a vivere in Nevada se YouTube mi paga abbastanza, che lì non si pagano tasse, soltanto che una delle principali sedi dei silos missilistici nucleari degli Stati Uniti, quindi in caso di guerra nucleare globale soffrirebbe un attacco diretto da parte di 40-50 missili dell'ex Unione Sovietica con 10-25 testate nucleari ciascuno. Non serve votare, bisogna fare la rivoluzione, dice Marvin, che dice anche sono stanchi di tasse, basta. Sì, vabbè, la rivoluzione oggigiorno è impossibile, siamo troppo individualisti. Gan Blascisor dice che le tasse, chi ha più di 10.000 entrate al mese, 10.000 di entrate al mese, solo italiani, non stranieri ovviamente, che pagano le tasse o prendono i 1.500 euro. Ma Gan Blanchissor, io penso che con un'entrata di 1.500 a persona senza lavorare basti. Se sei sposato è come avere un'entrata doppia, ripeto, senza lavorare. Se poi lavori prendi di più, se poi lavori. Unica cosa solo per italiani, ma io direi pure per stranieri, sempre che la condizione della riscossione è perché magari prendono la cittadinanza, se studiano o lavorano, perché magari se studiano diventano dei professionisti e poi devono lavorare 5 anni in Italia, e se studiano o se lavorano, perché anche gli italiani no no, ti do il reddito ma devi lavorare, se riesci a lavorare, se non trovi lavoro è un'altra cosa, ma se ti do 1.500 euro al mese devi lavorare e ti prendi anche lo stipendio e non ti faccio pagare le tasse sullo stipendio né sui 1.500,
ma no, ma per prendere poi come crescono i figli dicendo ah prenderò il reddito anch'io, non lavorerò, non studierò. Bella generazione che si formerà a futuro di persone abituate a vedere i genitori che non studiavano, non lavoravano e prendevano il reddito. No, ma che è la società dei balocchi? No, no, è un'idea sbagliata. Io il reddito lo do, lo darei a chi lavora o in alternativa studia e poi dopo lo studio deve lavorare almeno 5 anni. Perché se no no è giusto magari per le persone che non trovano più lavoro e che hanno studiato, ma i loro figli crescono vedendo i genitori che hanno un vitalizio fino alla pensione di 1500 euro, che poi dopo 10 o 20 anni non serviranno a più 1500 euro, che si deve attualizzare. È ingiusto per chi lavora, capito? Perché c'è chi si rompe la schiena tutto il giorno, prende 700 euro o anche meno per condurre il tranvia, e poi c'è chi prende sto vitalizio per non fare nulla, magari arriva poi a prendere anche la pensione, e i figli di chi lavora vedono che i figli di chi non lavora arrivati a maggiore età prenderanno anche loro un vitalizio e non vogliono né studiare né lavorare. No, è sbagliato. Se vuoi un vitalizio devi lavorare, e se non trovi un lavoro magari ti si aiuta con qualcosa in più per arrivare a fine mese, ma è un supporto, non che se vuoi studi, se vuoi lavori o se vuoi ti prendi il vitalizio, perché alla fine anch'io mi offrono il vitalizio. Io certo sono disoccupato, ma se io avessi una professione che prendo di meno, se prendo di più non me ne fregherebbe. Ma un giovane che deve studiare e sa che deve fare l'istituto tecnico industriale per poi andare subito a lavorare perché non è di famiglia ricca, e come operaio gli danno 1000 euro e quel vitalizio di 1500, neanche studia, spera di diventare famoso su YouTube e poi si mangia tutti i soldi. Insomma, che società è? No, no, non funziona così. Il Bengodi, le dittature fanno proprio così per generare dei soldati, perché chi vuole andare al fronte allora gli danno un misero vitalizio, non devono studiare, non devono lavorare, i marginali stanno sempre a disposizione perché se no gli toglie il sussidio e allora vanno al fronte o vanno nelle manifestazioni contro i regimi democratici, perché ci sono dei movimenti antidemocratici che danno in qualche modo dei sussidi. Devi essere iscritto ovviamente alla Camera del Lavoro, altrimenti non lo prendi, solo italiani. Dice Gambla Scissor, io penso che con una entrata di 1500 persone senza lavorare basti, ripeto, senza lavorare, se poi lavori vabbè. Comunque non c'è denaro per tutti in Italia perché si dovrebbe produrre una ricchezza impressionante, e non credo che si tassino le imprese straniere che guadagnano miliardi, altrimenti se ne vanno, perché la concorrenza è spietata, togli qualche milione di euro non guadagnano più nulla. Hanno una concorrenza risicata, insomma. Salve a tutti, voi che ne pensate delle ultime discussioni? Facciamo uno short, che io mi sto dimenticando di fare lo shortino, un'ora e 23 minuti in aria, un'ora e 23 minuti. Mi fa piacere che molti di voi siano intervenuti. Qualcuno mi aveva domandato se mi ritoccavo le ciglia in una vecchia live. No, non l'ho mai fatto.
sono ciglia incolte, mi crescono così, infatti sono irregolari. Se si guarda qua, i peli scarsi che ho qua, i peli scarsi che ho là, sono molto prolisse, regolari, sembrano tagliate apposta, ma mi crescono così. Invece ciò che cresce molto irregolarmente è il baffo, che non ritocco perché come cerco di ritoccarne i bordi scopro che ci sono delle zone mancanti e rimangono dei buchi. Io c'ho all'opece ai baffi, per fortuna la testa ancora no, ma i baffi alla barba c'ho delle zone irregolari di crescimento di baffi e barba. Vediamo quanto c'ho di batteria nel cellulare, 44%, allora ancora sta bene. Gli effetti speciali perché ancora si vede lenta la live. Ho dovuto svuotare il cachet prima di iniziare la live perché c'avevo soltanto, cioè c'avevo un cachet soltanto 338 megabyte e con un cellulare, questo è il Motorola Moto E7 Power, che ha 2 gigabyte di memoria RAM, probabilmente la memoria era già saturata con YouTube e YouTube Studio. Gun Blashissor, c'è bisogno di più buona, c'è bisogno di più bontà e di aiuto reciproco tra le persone. Ci sta troppo egoismo in giro, è vero, come su YouTube. Solo tu sei altruista perché molti su YouTube fanno i video, pretendono visualizzazioni e poi non seguono nessuno. I politici sono lo stesso, strumentalizzano la gente perché li votino e poi si scordano delle promesse, ma questo va da destra a sinistra. Dopo Mani Pulite e Tangentopoli, che ha buttato giù la prima repubblica, nella seconda repubblica Berlusconi, la Lega hanno fatto la festa delle oggettine e poi 10 anni dopo circa, se non di più, la festa dei maiali del PD. E quindi alla fine chi fu peggiore dell'altro? Io non credo che ci siano politici peggiori, purtroppo, perché non ci sono politici migliori. Negli ultimi 26 anni, se non 36, ci fanno rimpiangere i politici della vecchia repubblica, della prima repubblica, i politici del pentapartito. Solo 5 like mi hanno dato. Vediamo, tra poco dovrò andare a aprire il citofono. Modugno cantava piange il telefono
io canto piange il citofono ding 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 ding. Chi sarà mai? Per dindirindina. Ecco, battutaccia. Si vede che sono già stanco dopo un'ora 29 minuti e 4 secondi di live. Non so se si sente. Modugno cantava piange il telefono. Vediamo se mi è arrivato un messaggio. Ecco qua. Possibile aprire la fotocamera, prova a riavviare lo smartphone. No, adesso è rimasta la scritta, ma sembra che si è potuta riavviare perché ho voluto vedere i messaggi di WhatsApp. Fortuna che non si vede nulla nello schermo, se no vi farete i fatti vostri. Ah, ehm, poi ti un obiettivo alla volta. Ah, allora è già creato l'obiettivo. Mi raccomando, se volete partecipare, perché è rimasta la scritta, non posso leggere. Trattate qua i cani a piangere. Non so se si sente. L'audio pessimo. Poi ti un obiettivo alla volta. Ah, allora è già creato l'obiettivo. Mi raccomando, se volete partecipare, perché è rimasta la scritta, non posso leggere. Trattate qua i cani a piangere. Sì, si sente il citofono che passano le macchine in strada. Non so se si sente. Anche il cane piangendo si sentiva. Secondo me l'Italia è da sempre divisa in due, tuttavia una divisione reale non è stata mai fatta tra nord e sud. E l'Italia prende la politica, per esempio, come le partite di calcio. Allora sì, no al referendum per partita presa. Per fortuna che ogni tanto la gente vota in massa, altre volte vota a Carrara. Quindi la gente vota a cara. Adesso è sparita la scritta perché ha detto YouTube creato lo short. Che shortone, capito? No, a volte la gente vota in massa, a volte vota a Carrara e a volte vota in massa a Carrara. Non so, già a questa altezza della live, un'ora 33 20 minuti, ci avviamo verso le 2 ore. Sto cavoleggiando a mansalva. Gambla scissor ride della mia battuta perché se no non ci resterebbe che piangere.
che live lunghissima, eh sì, ma ne ho fatta una di quasi 2 ore credo. E voi che ne pensate, voi cinque che mi state seguendo? Perché il bello è che sempre più persone mi seguono dallo smart tv, e per quello che non scrivo nulla, oppure mi seguono da tutti i paesi del mondo, però sono 5 adesso, e 5 i like che ho raccolto. Adesso si sono ridotte a 2 le persone, ma non so. Non so se vale la pena fare delle live così lunghe, perché magari hanno una ritenzione di audience abbastanza alta, anche se non sono entrate nella 40 minuti o 50 minuti della live di ieri molte persone, perché la live di ieri c'erano un promedio di molte persone perché erano elezioni. Quindi se io riesco a trovare un argomento che si vedono molte persone, che interessano molte persone, magari in 40 minuti fa le visualizzazioni. Ma la live di oggi non ha gli stessi numeri, perché una live fatto come di solito le faccio, domande e risposte, cioè la gente che guarda i video in verticale, gli short, entra nel carosello degli short, vede che c'è una live, oppure cerca attivamente delle live in verticale, trova questa, magari la guarda senza entrare dentro e non commenta, perché anch'io lo faccio nella home dell'applicazione di YouTube. Guardo dei video attivando il suono, ma non entro nel video. Magari lo guardo per intero, un video di 44 minuti, ma non entro nel video e non commento. Quindi non so se quello conta come riproduzione, ma non hanno né il mio commento né il mio like, né tantomeno la mia iscrizione. Quindi non so, magari molti guardano le mie live dal carosello delle live in verticale o dal carosello degli short attivando il suono, ma o anche senza ascoltare, così per vedere che cosa si sta facendo in quella live. Stanno 5-10 secondi, magari fanno scroll e lasciano il cellulare nella live, vanno al bagno, fanno qualcosa, dopo 5 minuti si rendono conto di aver lasciato nella schermata di una live senza essere entrati dentro e se ne vanno. Il cane ti di chiudere la live e gambla scissor, e effettivamente è così, ma stanno in allarme da molto tempo. Comunque gambla scissor, bau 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 bau, san chiudi la live e portami a spasso. Vabbè, possono uscire nell'altra sala per conto loro. No, no, ma voglio strafare, voglio vedere se vinco il record delle live, il record assurdo delle live senza senso. Non posso dirvi in tempo reale quante persone hanno partecipato per il momento a questa live, ma voglio che siano più di 1000, così poi YouTube raccomanda questa live a tutte e tutti coloro che vi hanno partecipato, raccomanda anche altre live, ma non solamente a tutti quelli che vi partecipano. Poi uno di questi giorni, perché con le live in verticale si guadagnano visualizzazioni, ma si guadagna poco denaro, mi devo buttare a fare una live in orizzontale come le facevo prima che introducessero le live in verticale, perché ci partecipano meno persone ma si fanno più soldi. Quindi se già c'ho spettatori abituali che saranno un 30% delle live in verticale, se lancio una live in orizzontale, forse sulle 200 persone che partecipano, forse riescono a partecipare 20 persone per tutta la live,
e allora YouTube in un'ora o due mi pagherebbe moltissimo, ma mi devo lanciare, ci devo provare, capito? Io non so perché deve ritornare mia madre. Deve ritornare mia madre e dovresti fare palestra. Sì, sì, che poi per non andare in palestra negli anni mia madre mi ha regalato una ciclette magnetica e una pedalatrice ellittica, e purtroppo da anni non faccio più nulla, forse 7 anni, perché ero dimagrito facendo la pedalatrice e facendo la bicicletta, soprattutto la bicicletta. Poi mi prende l'indolenza. Apri una palestra con nome palestra tubesan, metti pure i cabinati arcade per giocare a videogiochi e registri tutto e carichi sul tubo. Bella idea, gambla scissor, però non c'ho i soldi per comprare un cellulare nuovo. Vedete i figuri per comprare gli arcade, cioè mettevo una sala giochi retro se e una palestra accanto, ma oppure nel bar della palestra mettevo gli arcade o una sala giochi vicino al bar e mettevo una palestra magari il primo piano, ma non ho soldi, vado a fare tutte queste cose, se no non chiederei a te, che sei tanto generoso, 10 € per fare un video, sarebbe assurdo. Visto gambla scissor che per essere felici servono i soldi, per fare quello che dici tu almeno 200.000 €, anzi forse decine di migliaia di euro per ogni cabinato, per ogni arcade. Tilde Rossi, ciao Tilde Rossi, scusa se ti saluto in ritardo. Ciao Tilde Rossi, come stai Tilde Rossi? Come stai Tilde Rossi? Già abbiamo fatto un'ora e 42 minuti, perché sono 49 secondi, 50, un'ora e 41 minuti, 53 secondi. Gambla scissor saluta Tilde Rossi. Poi che bello, c'è il segno di tradurre in un altro idioma lì, l'emoji della mano. Non so in quanti idiomi si possa tradurre, come se non si possa comprendere. Adesso mi segue solo una persona, non so se gambla scissor o Tilde Rossi. Ciao Tilde Rossi, buon martedì e buon inizio settimana. Se volete essere salutati, salutatemi nella mia live. Io forse la prossima la faccio in verticale, non posso programmarla dal cellulare perché non so il giorno che potrò farmi la live quale sarà. Gambla scissor ha solo salutato, fate offerte, grazie amico. Gambla scissor, come stai tilde? Gambla scissor, sì sono io. Chi è Tilde? Qualcuno che conosci? Forse devo tagliare, Gambla scissor ha solo salutato, ho fatto. Mi raccomando, Tilde, amici miei, che adesso siete in. Non so, sento dei rumori, mia madre deve venire da un momento a un altro.
per quello vi dico in vero che la live può finire da un momento a un altro. Adesso speriamo che funzioni la live. Speriamo che funzioni. Gun Blood Scissor San deve aprire una palestra, fate offerte. Ma no, ma così Gun Blood Scissor mi spaventi la gente. Eh, quanto serve per aprire una palestra? No, diciamo che è più che sufficiente che mi compri un cellulare tipo uno Xiaomi, quello più potente, ma che non sia di schermo apribile, che sia un cellulare costa meno che aprire una palestra. Lo Xiaomi non so se 15 o 16 o 18 ultra costa, però a camere ultra c'ha un sensore di un pollice e non si scherza con quel cellulare, capito? Oppure un Motorola ultra. Ma se si può permettere di farmi una donazione tilde rossi, allora o compra un super chat o uno sticker o regala un abbonamento, si abbona, compra un super grazie e mi indica che marca e modello di cellulare vuole. Minimo che mi regali 300-400 euro, così già, perché YouTube si prende il 40% della donazione, allora dovrebbe donare il 40% in più. E ci sono cellulari anche di fascia media o bassa che sono buoni, tanto per cambiare questo Motorola Moto S7 Power, e che specifichi marca, modello del cellulare. Ci sono TCL, ZTE, poi Tecno, Infinix, Noblez, e poi non mi ricordo che altra marca, che possono arrivare a costare centinaia di euro. Federico Bargiacchi, basta. Io non so perché è moderato. Federico Bargiacchi, ciao, come stai? Nubia, Noblez e Nubia, un cellulare Nubia, e si trovano il pure Focus 2 Ultra, te lo porti a casa con 300 euro, una cosa del genere, non è che costa 3000. Federico Bargiacchi, basta parlare di donazioni. Oggi è l'anniversario del golpe argentino del 76, ma appunto se non si comprano negli anniversari di matrimonio, per esempio i regali, quando si comprano, si deve commemorare qualcosa parlandone bene in un video, parlandone, facendo un video bello. Ecco, se tu vuoi che io parli di qualcosa, partecipa alla sfida, caro Federico Bargiacchi, dona come il nostro amico Gun Blast Scissor 10, 20, 30 euro. Io parlerò dell'argomento che tu mi indichi, per esempio il golpe di stato argentino. Gun Blast Scissor, YouTube modera in automatico, e sì, ma a volte modera troppo automaticamente. E voi che ne pensate? Di cosa volete che io parli qua in chat? Perché io parli in live, scrivete, ma se volete che io vi dedichi un video, allora fate la vostra donazione. 5 spettatori adesso, ne ho avuti più di 30. E basta, io arrivo fino al 30% di batteria, quindi forse o fino a che non suona il citofono.
fatemi vedere un po' a chi abbaia il cane. Perché ci sono cani in strada e i cani miei abbaiano. Allora, hai parlato dell'Ucraina, parla anche della dittatura in Argentina. Dell'Ucraina ne ho parlato qualche anno fa, ormai sono passati 4 anni. Dovrei parlare del Donaldone che ormai è passato a essere il rappresentante ufficiale negli Stati Uniti e nel mondo di Putin, di Vladimir Putin. Ormai sembra il portavoce suo, aggredisce Zelensky giorno sì e giorno sì, confonde le persone come faceva Biden. Lui aveva chiamato Biden Sleepy Biden perché o si addormentava, correva dietro il carretto dei gelati, e adesso lui fa lo stesso, si addormenta nel congresso, si scorda che aveva ordinato un colpo di stato per occupare il congresso, e poi infuria contro Zelensky. Poi il bello che prima ti incontra Putin in Alaska, poi aggredisce nella Casa Bianca Zelensky dicendo che la guerra l'ha incominciata Zelensky a la Russia, manco fosse Biden. Poi si sbaglia nei cognomi e poi dice che si vuole prendere in una maniera o in un'altra la Groenlandia, la Danimarca, mettendosi contro tutti gli stati dell'Unione Economica Europea, perché la minaccia vendrebbe da Putin che vuole occupare la Groenlandia militarmente per invadere gli Stati Uniti. Ma questo non lo ha detto quando ha invitato come ospite d'onore Putin in Alaska per parlare della pace senza invitare Zelensky, e sapendo che Putin era ricercato da Nazioni Unite e del Tribunale dell'Aia per crimini di lesa umanità e crimini di guerra. E voglio dire, Putin se volesse aggredire gli Stati Uniti non andrebbe a occupare la Groenlandia, perché è una cosa assurda, ridicola, spenderebbe molti soldati, munizioni e mezzi per arrivare solo in Groenlandia. Dovrebbe invece attraversare lo stretto di Bering, che quando è congelato ci si può camminare sopra, come hanno fatto gli antenati dei nativi d'America che sono migrati dalla Siberia e dall'Asia verso gli Stati Uniti e il Canada. Basterebbe, cioè sono meno di 5 chilometri di stretto, forse molto meno quando è congelato. Quindi alla fine, se Putin volesse aggredire gli Stati Uniti, attraverserebbe lo stretto di Bering. Sono pochi chilometri, altro che invadere prima la Groenlandia, che la resistenza degli isolani sarebbe molto forte, e poi arriverebbero prima a militarizzare, che già hanno basi militari gli Stati Uniti nella Groenlandia, hanno moltissime basi militari. Quindi perché dicono che gli devono dare la Groenlandia? Perché se no non riescono a difendere. È assurdo, non sta né nel cielo né terra. Infatti noi europei ci siamo opposti perché ci sembra una ridicolezza, ma con tutta la resistenza che i militari nordamericani possono fare dalle basi che già hanno in Groenlandia, è assurdo. I tedeschi durante la seconda guerra mondiale non sono riusciti neanche a prendere d'assedio seriamente il Regno Unito di Gran Bretagna, le isole. Figuriamoci se i russi, come stanno mal conciati adesso, riescono a invadere la Groenlandia dovendo fare il giro di tutte le Americhe, fanno prima attraversare lo stretto di Bering. Can Scissor, se 1000 persone donassero 5 euro, i soldi ricavati li metti per aprire la palestra Tube Arcade San. E sì,
sarebbero 5.000 euro, non sono sufficienti a fare molto, forse nulla. Dovrebbero essere 100.000 persone che mettono un euro. Tu calcola che un arcade solo che funziona con i pezzi tutti originali, si cambia solo qualche fusibile, può arrivare a costare quello che tu dici, 5.000 euro. Un cellulare può costare 2.000 euro fatto di qualità, uno Xiaomi, un Samsung, un Motorola, anche un TCL, ZTE, Nubia, che costi 2.000 euro. Cioè, che ci faccio con 5.000 euro? Mettere una palestra? Ma gli impiegati chi li paga? Se veramente quelli sarebbero i prezzi, tutti metterebbero una palestra. Sarebbero più palestre che palestrati, insomma, alla fine. Perché chiudono i negozi? Perché la gente non ha 5.000 euro per continuare avanti di guadagni. Figuriamoci per mettere un negozio solo con 5.000 euro, un bar. E io metterei un bar piuttosto che una palestra. Pagherei gli impiegati, pagherei tutto il materiale, le spese, le tasse, gli strumenti, tutto. Il primo mese spenderei 5.000 euro, poi gli altri mesi spenderei 500 euro in proporzione. Ma non viviamo nell'Italia degli anni 70, ormai con 5.000 euro ti prendi solo la macchina espresso da bar che fa 10 tazzine alla volta, perché in un bar nell'ora di punta, se hai fortuna che ci sia un'ora di punta, perché magari stai vicino a scuole e uffici pubblici, l'ufficio postale, ti entrano 20 persone e vogliono il caffè espresso subito, non è che lo bevono in 30 secondi, se ne escono in 5 minuti perché sono usciti in pausa, dovevano chiamare al telefono, vedere come sta la famiglia. Non è che Federico Bargiacchi, non ti fissare sulle donazioni, no, no, per carità, per carità, non mi fisso sulle donazioni, no, no, infatti solo il nostro amico Gambler Scissor per il momento negli ultimi tempi mi ha donato molto, ha superato i vecchi donanti, che devo fare una lista di chi mi ha donato e quanto. Cammi Scratcher, ciao zio, dove fare la scissione della lingua? Ti piace? Non lo so, non ho capito la domanda, zio, me la puoi ripetere? Canni Scratcher, ciao zio, dove fare la scissione della lingua? Non lo so, non lo so che è la scissione della lingua, dove? Che ne so. Federico Bargiacchi, hai un fascino latino con questi baffi, sembri guareschi. Ah, grazie. Cami Scratcher, la lingua tagliata a metà. No, continuo a non capire. Sai che mia madre, carissimo Federico Bargiacchi, vuole io mi tagli i baffi e io sto a punto di tagliarmeli, vuole che magari me li lascio di qualche millimetro perché sono scomodi, mi crescono con allopacia, nel senso che se io li voglio dare una definizione e c'ho dei buchi anche dentro che non crescono i baffi, allora mi crescono a macchie. In alcuni punti sono più spessi, soprattutto qua nel mezzo e nei costati, ma qua per esempio dove mi crescono bianchi adesso mi crescono sopra finalmente, ma un po' più sotto non mi crescono, quindi se li rado un pochino sopra a filo scopro dei buchi clamorosi della grandezza di un polpastrello, poi non mi crescono sopra il labbro, quindi non li posso allineare al labbro perché altrimenti era una porcheria. Comunque sono secchi, c'ho quattro peli, mi crescono a dente di pettine i baffi e uno vede che
quando mi rado con la macchinetta per tagliare i capelli, perché altrimenti non posso, quando li lascio così larghi cadono quattro ciuffi di peli. Io mi immagino un'enormità di peli, invece no, cadono quattro ciuffi, ma sono irti sempre. E io ho scoperto che se ti vuoi rafforzare i baffi e barba, non è vero che radendoti più spesso ti crescono più folti, li devi tagliare il meno possibile, lasciare la barba un mese, 2 mesi, 3 mesi senza tagliare, e crescono dei peli tenui e soffici laddove non cresceva nulla. Mi devo già lavare i denti. Sono stato, beh, adesso un'ora e 59 minuti 23 secondi, 33 secondi senza lavarmi i denti. Di solito li lavo prima, ma succede che purtroppo mi è successo un incidente. Una mia vecchia otturazione fatta qualche anno fa, forse 5 anni fa, è caduta, e allora non vorrei prendermi una carie, perché devo curare lo smalto, e purtroppo oggi mi lavo i denti tardi. Non vorrei che l'acidità, più che lo zucchero, non ho mangiato nulla di dolce, ma come potete vedere nel colletto del canino manca l'otturazione. Mi è caduta proprio 5 giorni, 7 giorni fa, e adesso laviamoci i denti, insomma. Dopo 2 ore di live avrei dovuto lavarmi prima, però che ci vuoi fare? Le cose che guardate in live su questo canale, stai bene lo stesso, la psicio approverebbe. E sì, poi gli farei vedere la collezione delle mie unghie. Carissimo amico, cani scratcher, tagliata in mezzo e si divide, senza baffo sembreresti più giovane. Eh sì, sì, infatti me lo dice mia madre, anche perché ho l'epidermide molto liscia, e i baffi mi piano un po', assieme alle rughe che soffro di insonnia, le zampe di gallina negli occhi. Dai, faccia.
live pazzesca. Mi dispiace ma io non faccio donazione. Marvin, vabbè, fa niente. Allora, finché poi condividi questa live, iscriviti al canale, dai like a questa live e poi guarda delle mie live vecchie, come per esempio quella dove si parlava del referendum sulla giustizia, oppure guarda dei miei vecchi video, magari gli ultimi video, o cerca sul mio canale i video che vuoi vedere, gli short che più ti piacciono, commentali, dagli like e condividili. Anche così mi aiuteresti a guadagnare e a far crescere il canale, perché se il mio canale cresce io guadagno. Magari fai iscrivere altre persone, fa che altre persone guardino i video e li condividano e li commentino. E tu c'hai la lista di riproduzione degli short, che sempre ne pubblico nuovi. Mettiti a guardare degli short, oppure cerca nel mio canale anche vecchi video. Sono i migliori dal 2013 al 2018, sono molto divertenti tutti i video che ho fatto in quel periodo. C'è la lista di riproduzione, vai nella playlist sul mio canale, tanto dall'applicazione come da YouTube web, nel browser troverai liste, playlist. Vai in una qualsiasi lista che ti chiama la tua attenzione, condividi la playlist, condividi i video che più ti piacciono di quella playlist. Lo puoi fare attraverso WhatsApp, anche nelle storie di WhatsApp, attraverso le storie di Instagram o i messaggi diretti di Instagram, attraverso i gruppi e le pagine di Facebook, il tuo profilo di Facebook o i messaggi diretti di Messenger in Facebook. E quindi c'è molte forme di distribuire i miei video e di dire: guardatevi questa playlist o guardatevi questo video, date like e commentate e condividete ed iscrivetevi al canale. Mi aiuteresti moltissimo. Anche così, perché magari arrivano 100 persone a guardare i miei video e in questo modo, cioè, generi più guadagni forse di una semplice donazione. Adesso devo mettere un po' da parte le cose. Allora, Gan Blanchissor, palestra arcade sana, abbonamenti a partire da 30 al mese. È possibile fare un'ora al giorno in palestra e poter giocare anche giochi arcade. Sì, ma perché ci occorre denaro. Marvin, sì, mi piacciono i tuoi video. Ecco, allora quando li guardi commentali, da like e condividili. Adesso vi devo lasciare, ciao. Hola.